Prato per tutto, l'altro giorno, sempre di torno, in giro sta Per la cucchiaia, per l'arriere, di più nobile, ma non si dà La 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 Rase dei pettine, lanci dei forbici, allea comando, tutto qui sta Lanci dei forbici, razzi dei pettine, allea comando, tutto qui sta E la risorsa, poi del mestiere, con la donna, col cavalliere, con la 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 per lombardiere di qualità, di qualità tutti mi chiedono tutti mi toglierono donne e ragazzi